Ehm, ciao! Oggi sono tra i nuovi video su Minecraft e quest'oggi siamo tornati con i pilastri settimanali E ragazzi scusate se c'è stato un ritardo di un giorno ma purtroppo so successe cose Oggi però come... Non so cosa state vedendo perché qua c'è un lagamento, cioè... L'inventario che scompare Abbiamo tutto l'inventario condiviso Questo vuol dire che se uno muore perdiamo tutto l'inventario Se uno usa un blocco, gli altri non lo possono usare Mi spiegate cosa state facendo? L'acqua io lo tolgo Ma perché fai il cretino? Vabbè, penso che avete capito il gioco come funzionerà Iniziamo tutti la cosa E la cosa divertente è che se io faccio il pawn Se io piazzo un blocco, lo tolgo loro da... Allora possiamo dividerci gli slot, per favore? Chi è che butta le cose nel void? Ho piazzato un letto L'ho messo storto il blocco La spada di legno ragazzi nel primo slot, eh, mi raccomando Non iniziamo a cambiare tutti Non mi va il mouse Non è che non ti va il mouse, è che scompaiono cose Ho il mouse rotto Ragazzi, vi prego Chi ha piazzato la legna? Marci, sei Marci sicuro? È Marci sicuro, guardalo Tutti i luci e i blocchi No, ragazzi, allora bisogna che facciamo un accordo qua No, ho capito Sarà un video veramente... Sarà un video veramente difficile Senti, io l'acqua la metto qua Non si sa mai Allora... Sto lasciando un po' di roba, eh Posso tornare a giocare? No, ma... Guarda, fai pure quello che vuoi No, ragazzi, sono morto No, Marci, no Sarà un video veramente difficile, ragazzi Già soltanto arrivare al centro Sarà un agimento molto importante Ma chi è che si ciuccia tutti i blocchi? Io non ho... Stavo sponando Come faccio a salire? Un piccone! Dove l'hai messo? Un piccone! Dai, ragazzi! Ho capito come funziona Cos'è? Oh no, si è zoppiato L'ho messo anche io No, raga Ma non è possibile, dai È tanto tra poco muore È Marci, però, non ci è arrivato lì Mi dispio Al pelo! No! Come muo? No, non hai messo che muore Ah, certo che l'ho messo loco Rompievo le balle Ma non è morto ancora il shulker? No Ho messo che muoiono Stavamo di no State facendo venire il dubbio? In teoria sì, l'ho messo E lo scorso video c'era Eh, allora dovrebbe esserci ancora No, volevo prendermi io! Eh, loco, attento Cosa, attento, ma No, loco, questa spada non si usa No, dai, ti prego E ciò Marci di sopra Rimettila, rimettila L'ho buttata nel void Perché la lava sta comparendo e scomparendo? Spiriti? No Come è morto? Tu mi hai ucciso, cretino Non ti ho ucciso io Mi hai ucciso quella lava, scemo No, non ho messo No, ma non ho capito cosa è successo Mi hai dato fuoco Io l'ho messo in uno slot diverso Così non me lo rubate Stupidi E questa accetta non mi piace Dove avete messo quel legno di crimson? Eccolo qua, eccolo Io non l'ho messo Anche io non ho stato tre Allora se spammiamo si possono anche duplicare Buona sapersi Quanto manca al centro Sta diventando veramente snervante questa cosa Ma non ci sono blocchi nell'osbar No, butta Ma loco, loco, loco sopra Loco, loco sopra Loco Loco sopra Ha rotto le palle Con il suo shulker Ma è morto l'altro, spero Chi è l'altro? L'altro shulker che c'era Sì, sì, è morto, è morto purtroppo È venuto a mancare Cos'è questo suono? Perché la mia zappa si sta consumando? Un pezzo glielo ho tolto È arrivato ancora Ma ha rotto le palle Non credo sia una lingua comprensibile questa Se vuoi tradurlo Magari le persone possono capirla Sono al centro E sono il primo Wow Sto spaccando i blocchi di loco però intanto È morto lo shulker, Nico? Sì, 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 è morto Oh, che cavolo È deceduto Non ce la fa più E che cavolo? Stavi dicendo? No, e che craft Eh? Ho fatto una fastidia, Carly E che craft Ah, ok, scusate Non avevo capito la citazione Ti hai passato un blocco di smeraldo, ragazzi? Eh, ragazzi, sto spammando, quindi Eh, lo sappiamo L'ho notato L'ho notato molto orca Sei uno spammer Sei uno spammer Sei uno spammer Sono caduto Allora Allora, allora, allora Se tutto va bene Si fa una bella provata qua Sbam Sbam Sparapam Spam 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 Loco, lochi Cosa c'è? Arrivò subito, scusami Ma non continuare a spaccarti No, c'è il ticone Ok, siete pari Siete pari adesso Va bene C'è qualcuno che non è pari Però, sai Bene, loco Adesso si crea con la situazione In cui loco Ha due persone contro E si vuole capilangere Ma perché? Ma sono stato il primo Mestre attaccato Perché poi siete contro di me? Me lo spiegate? Perché sei quello con più punti al momento Ok, ma poi arrivo sempre Due sempre più prima alla fine Perché ti spiego Perché adesso io sono arrabbiato con te Marce, arrabbiato con te Dobbiamo sfogarci Io l'ho aiutato Uccidendoti No, non penso di questa cosa Stia funzionando Ma non sei caduto Giù da questo ponte Non c'è spazio per tutti In questo mondo Appunto Mondo crudele Chi è che usa il legno a caso? Ma brutto cretino Ma ti pare che te lo faccio usare così? Che aspetto che te ne fai quattro? Pozione Chi l'ha buttata? Anche le pozioni sono condivise? No, che poi pensavo fosse di velocità Invece di lentezza Scusate No, perché ha preso fuoco con l'Emmos? Facciamo, Nico, qua La situazione è un po' quella che è No, ma tu stai tranquillo Ma il mio inventario sta cambiando Manco fosse bole Sky di Harry Potter Vabbè Perdete tutto Che pane Ce l'ha con me Nico, potresti per favore uscire del tutto? Ma io ce l'ho con tutti Ma no Prima ho tolto tutto a Nico E adesso toggo un po' Te che cavolo Tranquillo, tranquillo No, va bene Va bene, Loco Ora, Loco, più avanti Più Ho già smesso Ho già smesso Ho già smesso da 20 minuti Vai, vai, vai Grande, Nico Io sto con te Sì, ma l'hai portato 40 punti Ora siete pari Come dice un saggio Ma sono appena arrivato alla mia base Ora siete pari E ora in Italia dovresti rientrare A me Ma io mi fortificherò Ho una città in inferno No, tranquillo Io Se io vado con tutte le marci Attacca me È così che funziona Sì, sta andando verso di te Loco sta Loco sta andando verso di te Attenzione Uno scontro All'ultima accettata E se buttassi l'accetta No Loco, hai un uovo di blaze Spawna Spawna L'uovo di blaze L'uovo di blaze L'ho sparato io Chi colpirà il blaze Ma come ho fatto cadere io È una bella domanda È una bella domanda È però Loco, dai, reagisci Non puoi subire Non puoi subire Adesso, buttalo Non è uscito nessun piccone Tranquillo Reagisci, loco Ma come ragisco Che non blocchi Nico, ti vedo No, blaze, conto di me I blaze muoiono? Certo che no Come no? E non è che posso far morire tutti i mob Beh, che boh Ma non è che belgino Ti ricordo che l'armatura se la metti tu la metti anche a me, eh Ok Vi prego, uccidete il blaze Mi sta smocchillando Ehi, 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 ehi Marci, è violento E scusa, mi stavi uccidendo Non c'è sfaccato nessun blocco ancora, però Ragione Oh no Oh no The water is disappearing Ehi, come non sa va? Ma se qualcuno la smette Magari di toglierci tutti i blocchi Madonna Sì, non riesco a fare niente Sì, ti metto l'acqua Non posso manco metterti l'acqua Loco, con quell'acqua avrai pushato, sappilo Adesso sei di nuovo contro di me Ma perché? Perché mi ha rovinato il bush Non mi ha fatto morire Ora, dove cavolo sei, Nico? Ma hai killato, Loco? Dai, ma non vale Ma non è vero, raga, basta dire che sono stato io Vabbè, cagare, va, stai ridendo Io non ho fatto niente, eh, Loco Tanto ci sono rec E pepe, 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 pepe Vabbè Finalmente, ora mi ammazzo anch'io Perché il cielo è scuro, weather clear? Perché il cielo è scuro? Ok, il cielo non è più scuro Loco, c'è un giallo nella tua... cosa? Eh, ma è uno snow golem, quello non è un blaze Stai salendo! Nico, please, dai, ti vedo che vedrai la mia parte Vado, vado, vado Loco, andiamo da lui No, mi sta sponchillando, non posso fare niente Dai, Marci, fai il bravo, dai, dai Te ne spacco solo tre Dai, facciamo un po' di più di tre Vabbè, te ne ho lasciati due? Guardalo, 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 guarda Corre pure con la testa al contrario Dai, lascia stare il mio nucleo, è così verde e carino Marci, l'ho fatto uccidere da Nico Ha tolto l'acqua Mi ha ucciso Ma dov'è il loco? Sono la mia base Come fai a vedere questo commentary in real life? Ma la mia base lo vedo, forse? Giù Questo è un... Nella OP! Ma se l'ha mangiato anche voi gli effetti? Chi l'ha buttata nella Void? Io l'ho mangiata Ma non ho gli effetti Sono morto Non ho gli effetti, però Eh, effettivamente gli effetti non li ha dati Gli dati sono loco? Eh, l'ho mangiato io Oh, ma chi è? Quando è giunto sto coso? Mi avete ricordato quando... Vabbè, non posso dirlo Vedi, eppure c'è Dai, ma c'è la mia OP Questa è immortale Giù Butto il vuoto Eh, e godo C'è un pirla che mi sta arrivando in base Allora Allora, ragioniamola In qualche modo devo proteggere il mio Porca paletta, io ci ho provato, ragazzi, eh Eh, ma ragazzi, ora il push diventerà veramente difficile Perché come uno avrà un piccone Gli altri lo butteranno nel Void Esattamente Non vale buttare il piccone? Non ne frega niente di queste regole E questo è il punto del video E come se non possiamo romperci È impossibile E vuole litigare il punto del video Bisogna rendere le cose eque E le cose eque si rendono in questo modo Ora Che palle, ragazzi Che palle Ho reso le cose eque E mi sono ucciso Così che almeno siamo tutti pari Ora possiamo... Qual è il problema? Che lui si è bardato tutto Noi non siamo bardati, capito? E che problema c'è? Ma tanto non c'è Non ci sono piccone È impossibile Non è impossibile Oh, Wither No, ragazzi Chi ha messo il Wither? Io Ma nella tua base? Al centro ho messo Al centro Ma no, questo affermo Nella sua base, Nico Ho detto che sono gentile con tutti adesso Ehi, bravo Anch'io sto barricando tutto, eh Non te crede Ho messo la nederita e cosa Te l'ho messo anche a te Siamo morti entrambi, Nico Vai da Loco per una volta Mi uccidi sempre per primo Non è vero È Loco che muore sempre per primo Appunto Oh, perbacco No, ha messo una barriera Sto coso Tu pensi veramente che la lasciavo così? Ma dove l'ha trovata? La barriera Io non l'ho manco vista Allora, Loco Facciamo una cosa Per una volta Alleiamoci contro Nico Non l'abbiamo mai fatto Ehi, ehi Questo non mi piace No, andiamo proprio assieme Andiamo E vabbè, e poi Tu lo butti giù Io spacco Cerchiamo di far così E uno è andato Ok Vai Marce, il tuo momento Dai, Blaze Ti prego, fa qualcosa Blaze Ma Blaze, where is? Where's the Blaze? Tap yourself Tap yourself Cos'è che hai detto? Tap yourself Tap? Tappati Ah, no Perché è un po' fraintendibile questa frase Ehi, Marce, du Marce, du Ti devi muovere Eh, so che è tornato Siete un po' troppi qui A me non piacciono queste cose Dai, dai, dai Ma for real Tu rompi Io invece picchio Nico Dai, dai Ma è un po' troppo accanimento questo Forse è un po' troppo, Loco È quello che succede sempre a me Una volta succede anche agli altri Qui, siamo per questo blocco È impossibile, Loco È impossibile Dai, Loco, vai via Non è giusto Non sono già andato via da mezz'ora Ma non posso spaccarlo, Nico Eh, non puoi spaccarlo No, no, ti giuro Restarta il coso È perché Ho capito perché Sì Quindi c'è un counter in qualche modo Interessante Me lo segnerò questa Beh, quindi Ancora non mi ha spaccato neanche il blocco Cosa stiamo aspettando? Va bene L'hai voluto tu Sti spaccando me? Ma scusa, potrei andare da Loco? No Vabbè, io adesso ho un amico Loco è un mio amico Loco Uccisi entrambi Vincitela tu una volta Muaviti Potremmo diventare amici, Nico, no? No Io non divento amico del mio Come si dice? Nico, diventiamo amici Uccidiamo Marci E poi uccido te, ok? No, con te proprio L'opzione di diventare amico Non esiste Marci è ancora labardato Quindi non può arrivare da mentiria Marci È il tuo momento Marci, è il tuo moment Act Hai capito dove sono? No È impossibile che non è Non può essere la mia base È troppo presto Ho un pennello Cos'hai tu? Io ho un pennello Morto Non è Non Non hai capito, Nico? Io non posso morire C'è il Blaze che hai piazzato tu Non ho cibo o niente Sono morto Mori di fame Brucia! La cazzo che tu sono io Cosa vuol dire? Eh, tu non bruci Io non bruci Sono ignifugo Brucia! Mi hai tolto il salto Il danno mi ha tolto il salto Marci, vuoi uscire dalla mia isola? Per favore Ti faccio pagare l'affitto, sappilo Prendete il Blaze No, è ancora lì Non muoiono i Blaze Non posso far morire ogni mob Mi dispiace Guarda questa car... Non ci credo Non ci credo Non ci credo Non ci credo Non ci posso credere Non ci posso credere Avevo una carota d'oro L'ho anche mangiata Per non lasciarla ma... Ma lei Ma lo vuoi metterlo io? L'hai messo te Marci, sai che ucciderà te quel coso? Che situazione scomoda Guardalo, loco Tra poco prendo una sberla Fai rumore, Marci Lancia un blocco vicino a loco No, ce l'ha col Blaze Non ci posso credere È morto il Blaze Uuuuh Wow Che giocata Ma non è passata No, non l'avevo visto Marci c'è un silvifish Ha video picconi Uno in diamante e uno in dirite Quanta vita hai? Io sono curioso di vedere la vita La mia? Sì ma non dirla che ti sente quell'altro Davvero poca brother Attenzione, attenzione Potrebbe essere il fight finale Quello decisivo GG È stato veramente un clown comunque Io un clown È stato geniale Non mi ha aiutato a fightare pari a pari con me Ti aiuto a io Per questo giro è Nico Non è che mi ha aiutato Vediamo nel prossimo video Buon Natale a tutti E felice anno nuovo Sì Ciao a tutti